ecco lo stessa attivere fatti vedere un saluto di fosi senza nato vabbè questo è tutto uguale la parola di fosi saluto grazie sesta ben tornato appena gesto dello sportello lo sportello ma sti capelli non scappano fuori grazie ci vediamo ciao grazie mattia ciao tesa fin a non la